Se benché siamo donne, paura non abbiamo, per l'amor dei nostri figli, per l'amor dei nostri figli. Se benché siamo donne, paura non abbiamo, per l'amor dei nostri figli, in lega ci mettiamo. Mai lì o lì o lì o lì, e la lega la crescerà, e noi altri lavoratori, vogliamo la libertà. E la libertà non viene, perché non c'è l'unione, rubiri col padrone, rubiri col padrone. E la libertà non viene, perché non c'è l'unione, rubiri col padrone, sono tutti da ammazzare. Mai lì o lì o lì, e la lega la crescerà, e noi altri lavoratori, e noi altri lavoratori. Mai lì o lì o lì o lì, e la lega la crescerà, e noi altri lavoratori, vogliamo la libertà. E voi altri signoroni, che ci avete tanto orgoglio, abbassate la superbia, abbassate la superbia. E voi altri signoroni, che ci avete tanto orgoglio, abbassate la superbia, e aprite il portafoglio. Mai lì o lì o lì o lì, e la lega la crescerà, e noi altri lavoratori, vogliamo la libertà. Se benché siamo donne, paura non abbiamo, abbiamo delle belle e buone lingue, abbiamo delle belle e buone lingue. Se benché siamo donne, paura non abbiamo, abbiamo delle belle e buone lingue, e ben ci difendiamo.